In 3 minuti il TG del quotidiano La Nazione Siciliana. Approvato bilancio dell'ARS, inizia dibattito su finanziaria. L'Assemblea regionale siciliana ha approvato ieri il proprio bilancio interno per la cifra di 133 milioni e 400 mila euro, 100 mila euro in meno rispetto all'anno precedente. Prosegue la politica di contenimento dei costi avviata nel 2013 con riduzioni pari da allora a quasi 29 milioni di euro. Nel bilancio è compresa la dotazione per il pagamento delle pensioni del personale, nonché degli assegni vitalizi degli ex deputati per quasi 70 milioni, che nelle altre regioni sono a carico dell'INPS, nonché la manutenzione straordinaria di Palazzo dei Normanni, patrimonio UNESCO. Dopo l'approvazione del bilancio dell'ARS è iniziata la discussione generale sul bilancio della regione. Grave fake news su Salute Schifani. Un blog ha pubblicato ieri una notizia che lasciava intendere che il presidente Schifani stesse male e che questo avrebbe potuto comportare elezioni anticipate. Mai stato così bene, ha risposto Schifani. Se qualcuno pensa di intimidirmi si sbaglia di grosso. Ho già incaricato i miei legali di querelare. Poche ore dopo il proprietario del blog Italy Flash ha chiesto scusa al presidente Schifani per l'articolo che è stato prontamente rimosso. Esprimiamo anche noi la solidarietà al Presidente della Regione. Prima Commissione approva DDL Province. La Commissione Affari Istituzionali dell'ARS ha approvato con 6 voti favorevoli e un astenuto il disegno di legge sulle province che prevede l'elezione diretta. Si tratta dell'ultimo passaggio in Commissione. Nel testo finale non si fa riferimento alla data delle elezioni che verrà inserita in aula. La speranza è che si proceda celermente e si arrivi al voto in coincidenza con le prossime elezioni comunali o con le prossime elezioni europee. Estensione sconti aerei anche a siciliani non residenti? Gli sconti finanziati dalla Regione sui prezzi degli aerei per i residenti in Sicilia nei voli da e per Roma e Milano stanno ottenendo risultati importanti. Il presidente Schifani nel corso di un'intervista ha ipotizzato di allargare la platea anche ai siciliani non residenti. Gli sconti sono del 25% e arrivano al 50% per studenti, cittadini disabili e persone a basso reddito. Chiarimento tra Schifani e Salvini. Il presidente Schifani in un'intervista a Zapping ha definito grande equivoco la polemica con Salvini sull'ammontare della partecipazione della Sicilia alla realizzazione del ponte. La regione siciliana, ha detto Schifani, è sempre stata determinata a fare il ponte sullo stretto. La fiche la Sicilia l'aveva già messa, adesso è maggiorata di 300 milioni, ma è ben spesa perché è per un'opera che noi abbiamo sempre voluto. Vi è stato un deficit di comunicazione già risolto, ha proseguito, un problema di metodo che sono certo non si verificherà più. Noi siamo a favore del ponte e quindi contenti che il problema sia stato superato, ma non è stato solo un equivoco, bensì una macroscopica mancanza di concertazione. Siamo certi che Schifani non consentirà che questo accada ancora. La Schlein cavalca l'estremismo no ponte. L'ex sindaco di Messina, Renato Accorinti, leader dei No Ponte, chiede di parlare con la Schlein. È il momento, dice, che i partiti di opposizione si uniscano. E la Schlein, dimenticando la disponibilità sul ponte del suo partito nei decenni scorsi, accetta la proposta. Noi ci siamo, dice la Schlein, e la battaglia contro il ponte assume così un atteggiamento ideologico, tutti gli estremismi associati contro la realizzazione di un'opera che garantisce lo sviluppo dell'isola. Oggi è tutto. Per l'informazione del quotidiano La Nazione Siciliana. Approfondisci su www.lanazionesiciliana.eu.